il canto e libertà la toscana una terra meravigliosa il giusto mix tra questi due elementi moca e questo è il risultato di una serata canora molto molto canterina vai moca che dice che l'estate è finita no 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 dove siamo siamo in questo parco meraviglioso qui vicino a e non ve lo dico ve lo dirò tra pochissimo tra pochissimissimo quando entrerò e ve lo dico tra un po siamo agosto infienile è un concorso canoro ma non solo tantissimi artisti che compro il giornale che c'è la nazionale leggendo la notizia mi chiede ma non è un concorso canoro far across the river can you hear freedom calling calling me to answer gonna keep on keeping on a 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